E vi spiego i ruoli nuovi di questa serata, va bene? Sì Abbiamo l'investigatore che vede i passi La spia che vede il colore e i palini di admin Il trapper che è quel ruolo che piazza una trappola Chi cade in una trappola dà informazioni al trapper Vabbè, lo conosciamo Lo sceriffo che può uccidere gli impostori e il giullare Il veterano è la novità di oggi Ha tipo degli sconti in USA sul cinema e su quelle cose lì, credo Esatto Il veterano ha praticamente un potere Quando attiva questo potere per 10 secondi diventa molto incazzato E chiunque lo prova a toccare, chiunque prova a interagire con lui muore Che sia un impostore, un medico Chiunque prova a interagire con il veterano in quei 10 secondi in cui gli piglia il matto muore A parte il trapper con la trappola L'unico che si salva dal veterano è il trapper Se il veterano cade nella trappola non succede un cazzo Però per esempio il veterano è immortale in quei 10 secondi Cioè gli impostori non lo possono uccidere Un po' godo Poi abbiamo il vigilante che può indovinare il ruolo degli impostori nei meeting e quindi ucciderli Se sbaglio ovviamente muore lui Il medico, ho messo una modifica Il medico può dare uno scudo Questa volta chi ha lo scudo lo vedono tutti Ma quindi appena uno lo mette si rivela subito medico Infatti il medico deve evitare di farsi beccare subito perché altrimenti vola So già cosa farò male Però la cosa bella è che la persona scudata adesso tutti quanti sanno chi è scudato Ok Non molto bello L'ingegnere botola e può risolvere le crisi Il sindaco può immagazzinare i voti Bisogna cliccare sul tasto abstain Per immagazzinare i voti Poi abbiamo il giullare come ruolo neurale Tra i due impostori abbiamo il blackmailer che può silenziare E abbiamo lo spazzino che può decidere se killare o far scomparire un cadavere Entrambi gli impostori hanno l'abilità dell'assassino Quindi possono indovinare il ruolo degli altri giocatori e ucciderli Una volta Anche il giullare stavolta possono uccidere come assassino Ok Che sta? Ok Buono E che altro? Tra i modificatori abbiamo Ho tolto il bait Il bait non c'è Abbiamo la torcia che aumenta la visione E il tiebreaker Praticamente chi ha il tiebreaker il proprio voto conta 1,01 E non c'è già l'arancione Ok Quindi in caso di stallo Lui è decisivo Partiamo? Partiamo Ah è già partita Li ha remutato anche in audio Allora Prima partita Astronauta Veterano Can't touch this Scoli tessera Facciamolo Ah c'è la swipe Merda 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 Chi va in giro a coppie? Il bianco e il nero? Il bianco e il nero vanno a coppie Potrebbero essere blackmailer e Sì Sì bianco e il nero Sono palesi gli impostori Mi fingo il trapper Hello Fatemi controllare una cosa Ok Il bianco e il bianco e il bianco e il nero sono gli impostori Ma? Ma? Ok Qualcuno mi sa che ha indovinato il ruolo di camper Bene Il bianco e il nero Chi so Chi vi sta più sul cazzo? Axel o Rage Ma cosa sta facendo? Io Qua c'ho C'ho grande presentimento Ho un po' perplesso Ho un grande presentimento Che Lara Abbia Provato A vigilantare Fammi finire Esatto Penso abbia provato a vigilantare Contro O il bianco e il nero E visto che Bianco e il nero Stanno facendo le quest E' morto E' morto Ma è perché sono morti 4 persone Io ho visto 2 sulle animazioni Scusate Nel meeting Cioè nel round Sono state pulite Ah Nessun cadavere è trovato C'è morto Per dirci questa cosa Quindi per forza Axel sei fuori Axel è già votato Axel è già votato Axel è già votato Axel è già votato Axel è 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 votato Allora Posso dire una cosa Il prossimo è Rajesh Posso stare zitto Da morto non si può parlare I morti non possono parlare Io volevo Il momento di ruolare bro Ve la siete presa Con quelli di colore verde Basta Ah quello si può dire Mi è piaciuta la rassegnazione Si può stare Antipatici Brutti cattivi Gne gne Allora Rage e Axel Chi lo sa Chi lo sa Nessun cadavere trovato Ma Ah lui era trapper Probabilmente Perché Il bianco e il nero Sono gli assassini Perché era la spia No era la spia Cocco sarà Lo sceriffo Io ho Vittoria Proiettile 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 Di compleanno Perché lo sceriffo Ha Oltre vabbè range Ma A più range A tre secondi Meno di me Perché lo sceriffo È sempre così Perché sono Un'altra Un'altra La spia Rimane il ruolo più forte il gioco Da abolire Rage Non le luci Io non ho ancora capito come mi aveva sghamato entrambi Perché andavano a coppia e sono spariti a due pallini che andavano con loro Ero la spia Io non ho capito come si giocava Venevo Axel e Rage andare a coppia e poi un paio di pallini sono spariti Non avevo più visti Ok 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 Camper non vuoi giocare Va bene va bene va bene Ci sta Bravo bravo Camper Impostore Astronauta Er vigilante Basta non morire ragazzi Basta non morire E al meeting facciamo giustizia no? Così funziona Allora La common è la swipe card Il panino è andato a sinistra Ed è molto sus come cosa Io vorrei dare lo scudo A chi Alla spia Niccolò penso che stia facendo la swipe card Che è la common quindi Facciamo così Scudato a spawn Ho lo scudo? Si gode Andiamo a fare le task ragazzi Che credo che sia la spia E adesso Vado Non voglio andare a morire Ho scudato a spawn e non è la spia Perché è dato la spia Cazzo Vabbè Mmm Facciamo i giri meno safe possibili Tanto che problema c'è Eh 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 mi ha acceso di Dara Che come avevo detto ha fatto il giro strambo Mi ha scaduto lo scudo Ho trovato un cadavere Che cosa è successo? Ho andato il cadavere di Dara Tanto a destra praticamente Addirittura due eh Sei molto camper Ragazzi tanto giocato Ma palesemente Ragazzi dalle cam Ho visto una cosa brutta Che cosa hai visto? Che era tra caffettino Eh eh No no Allora non ho ben capito Probabilmente dato Che ammazzava camper Sul corridoio di navigation Io sono rimasto Sono rimasto tutto il tempo in admin Cazzate Ti posso dire che è una cazzata Attili E allora Ho visto del giallo Che andava No io sono arancione Come fai a dire C'è il giallo dell'elmetto 4 secondi ho visto camper Ma tu hai visto camper morire Ma camper è morto Punto uno Non sono mai stato a destra Vabbè A posto Tiri non paga in Sì si ha azzeccato il ruolo il server Il server La cazzata Comunque io voterei no Comunque no Cioè Così Io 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 non so cosa dirvi Se non che non so Come si giochi Ho sei ore in totale Quindi vi chiedo scusa Chi era con te Io sono rimasto in admin Ragazzi Fammi sapere solo Skippiamo ragazzi Voglio sapere chi è stato in admin In admin Camper ha passato in admin Ok Tu sei passato in admin C'era qualcun altro nel momento In cui camper è passato in admin Skip Non ho visto Non ho visto Non ho visto un altro O meglio non mi ricordo L'ho ciso io No no Non ho confessato No vabbè Visto me l'avevo detto Hai fatto una bella battuta Dicendo no vabbè Quella rana maledetta Era lui dici Allora qualcuno mi ha scudato Io ho perso lo scudo Per il cooldown O perché me l'ha messo camper E poi È successo un casino Qualcuno ha botolato qui eh Nimo No non mi piace Nimo Io basta che faccio fare le cose agli altri Comunque Parado Spawn Ok È morto Christopher Godo tantissimo Bravo Tier Digli le quattro Tier È morto dal corredoio Non so se l'hai sentito prima Ma lui ha detto che avrebbe ucciso me Quindi Godo che qualcuno L'abbiamo fatto fuori Eh ma è morto proprio dal corredore Da cui sei uscito tu Ai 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 Qual era il corredore Quello con la sua destra Dove è morto? È morto Perché ci hai messo così tanto a riportarlo? È morto Guardarmi intorno È morto Dove c'era Però sospetto il fatto che tu ti stessi guardando intorno Casualmente imputato Perché non l'hai riportato Quale sei? Io sono Ah sei quello azzurro Sai che non ti ho notato Ti siamo visti in storage sotto In centro Ah ok Sponto la faccio semplice Eh Io sono quello che Che guarda i passi ok Eh Ok Adesso seguirò Tearless Nella lì di gameplay Ok Però non ti sei appena usato Io ho già Non stai rischiando in questo modo Eh ma c'è un po' di doppio gioco qua Un po' di doppio gioco Potrei esserlo Potrei non esserlo Ok Votto Sponto No ma che vuoi Rage se sei l'assassino Se fai così eh Eh sì eh No ma a parte quello Cioè Sponto Probabilmente è Tearless il cattivo Ma non ne sono ancora sicurissimo Hai riportato dai lacunzi Ma hai visto me Dato che stiamo arrivando Ma era letteralmente Passato a fianco al cadavere Tearless eh E poi mi stanno a fianco Ma scusami Dov'era il cadavere? Era nel corridoio Cioè Prende il corridoio Che hai fatto in basso Non c'era nessuno Nel corridoio Un centimetro sotto C'era un cadavere Ah Ai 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 O l'hanno sciso dopo Perché l'hanno sciso dopo Tearless Perché ho ammazzato Tearra io Ma che so Tutti se voglio a caso Scusami Scopriamo subito Se avete ragione o no Nessun tiebreak Ragazzi è la palese Tearless Li dai cazzo Ora Non so se mi vuole giocare La sua Carta Ho appena installato Il gioco C'ho sei ore Però No Me lo prendo io Questo momento Dove posso vedere Il mio amico? Attenzione Cocco Sta puntando la sua preda Sta cercando Dov'è Tearless Non lo trova Eccolo qua Ah no Quello è deditaro Il fantasmino Cerca dalle telecamere Dove sta Tearless Forse l'ha visto Non lo sapremo mai Dove sta l'amico mio Ah eccolo Cocco Alla ricerca della sua preda Eccolo qua E finisce la partita A quanto male Grazie Aspettate Che rientro Sì io Ho pensato fosse camper Ok Era in alto a destra Con le luci spente Quindi mi sono messo fermo Spammando kill Poi sei passato tu E Thomas E ops Vabbè Ma attivio in tutto ciò Che cos'eri? No ero Trapper Ma ero alle telecamere Ho visto Deido In realtà Ammazzare camper Però il coccolo Ah giusto scusa Ah ok Mi stai dicendo Perché fai uso di sostanze No è perché Deido È giallo Cioè figa È giallino Dalle telecamere È piccolo Pensavo fossi tu È piccolo Vabbè È riuscito a confondere Me con un panino gigante Ci sta Non si vedono le skin In telecamere Ragazzi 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 Verde e rosa Verde e rosa No Allora Io Sono a chiamata Avversanza Clamorosa Palese È stato Nova Palese No Allora Che is Lo sai che tu ci vedi male Allora io ci ho fatto Caffetteria Admin Cavi E poi ci ho fatto sotto Voi ci sono Sono stati in admin Ho aperto Le telecamere Sono la spia È stato spawn Quando ho ucciso Il Ho visto Blu Cosa cazzo Sei Nova Un racconto Troppo dettagliato Nova Se permetti Ah Qua ci sono due La spia Eh perché sono io La spia Quindi fuori Nova Nova Dietro una stronzata Magari O è il jester Potrebbe essere Il jester Effettivamente Però Sicuro Non è Non è buono Potrei aver mascherato Il mio ruolo Però ho visto La persona uccidere Davanti a me Ed era spawn Ammazzato il rosa Ne sono sicuro 200% Ma bro Prima me lo dici Che era dai pallini E mo me lo dici Non posso dire il mio ruolo Sai Non voglio morire A onor del vero Se dice il suo ruolo Nova fa la fine Vorrei vivere ragazzi Nel dubbio io voto rage Ma dove l'ho deciso Che Dove l'ho deciso Nova Innanzitutto Partiamo Sotto elettrico Io ho visto Nova E Cocco giurare insieme Poi è morto Sotto elettrico È morto il rosa Però L'avevo perso di vista No Io ero con Attilio E poi salto sotto E può confermare Attilio Io ero in alto Il mio timore Il mio timore è che Nova Sia giullare Solo questo Io vorrei far Vorrei lasciar Diciamo correre E far fare lo sceriffo Venga Sceriffo Vi prego Fate un try Su spawn Fate su spawn Il try Per favore Cocco Fosse stato Lo sceriffo Per favore Ai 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 Ma è Cocco Cocco I due impostori hanno votato spawn E quindi Nova E quell'altra Ma dove mi ha visto Lì sotto Credo che Nova Sia l'impostore Ma stiamo ovviamente ad Axel Allora Lo sceriffo Ha tre secondi meno di me Giusto? Beh è casino Credo che Nova Potesse essere Un giullare Ma Enrico potrebbe La meno scudo Comunque Visto che mi sono chiamato Il ruolo Nova è un coglionazzo Chi è che aveva ragione adesso? Godo Dado Ok ragazzi È lo sceriffo È lo sceriffo Dado Dado si è sparato Adesso Ma chi ha sparato? Ah no A me Buttate fuori spawn Per favore Dado si è sparato Allora Grazie Dado per avermi dato Un alibi almeno così Ma quindi Chi è stato? Spawn Spawn Per quale call Scusa? Ragazzi Sono sceriffo Io mi fingo No E la tua call di prima cos'era? No ma io non so Che t'ho visto uccidere cocco Ma con le telecamere? No con i pallini della spia Ragazzi Nova Secondo me è innocente Sì Ho passato ad Almin T'ho visto C'era rosa e il blu sotto Ragazzi Io sono entrato Vi dico preciso C'era il rosa L'azzurro sotto C'era il viola Che è poi andato a destra C'era il nero Mi sembra fosse In alto Adesso non mi ricordo dove Dai spawn Fai il tuo try Dado da sceriffo Ho sparato a Nova E Nova è safe Quindi per forza di cose La sua call deve essere corretta O comunque seguita Ragazzi eravamo Eravamo in 3 Se Nova è safe E con la spawn È giusto Votare spawn Al massimo Se buttarmi spia Al massimo È Nova che Era un 50 e 50 È sbagliato Eh vabbè Camper Camper è pericoloso raga Ma aspetta Camper è una stanza Grazie Deido Camper ha detto Sai che era un Il dubbio Io ho votato Io ho votato in Nova Nel dubbio Sì raga era palese Sta cosa No vabbè Non ci vanno Schippate Bambini Schippate Su via Io schippo Perché non ci ho capito niente Tranquillo Siamo Ma come cazzo Ma come cazzo Sto piu Ragazzi No parlava troppo ragazzi No parlava troppo Scusati Cile sta a giocare A code Andre Eri tu spia vero Sì Ma perché l'hai detto Ma avevano bitato Ma perché Ho capito Non dai beta Perché Io avevo dei sospetti enormi Su di te Io da spia Ho visto te Andare in giro A quello verde Poi quello verde è morto E ho pensato che fosti Io ti ho votato trapper Perché l'unico modo Che pensavo Che tu avessi di vedermi lì Era col trapper Perché la spia Mi vede Perché ero nel corridoio E ho mai visto i passi Ma cazzo Non l'ha fatto Il medico Poteva darmi uno Vabbè Lo scudo non mi avrebbe salvato Comunque Sapete qual è la parte più divertente Che io avevo un 50 e 50 O avevo Nova O avevo Spona Però il problema È che il 50 e 50 Con Nova Si trasforma in un 100% Su lui Che è successo Ciao Ciao No vorrei chiedere L'espulsione immediata Di tizio 20 Ma che cavolo vuoi? Allora Io sarei d'accordo Spellere Chris Ma a prescindere Da quello che ha fatto Io non ho fatto Uno nulla Stavo facendo le mie task E due secondi sus Fatelo dire Ragazzi Ho una Informazione importante da dire Rage è il Blackmailer Così da nulla Così a caso No no Sono il trapper Rage è il blackmailer Kill me Rage è il blackmailer Cento per cento Mille C'è mille per mille Vabbè Io mi fido dell'uomo dei pulsanti Se non è rage Se non è rage Testo bimì Qua vinciamo Se non è rage è il naimo Solo perché rotolo Ragazzi dovevate votare Axel Secondo me Bravi Ma chi mi ha votato Ragazzi C'è tu il pollo Ma scusa C'è avuto cinque Spawn Camper ha dichiarato Avertamente Che era la spia E tu hai provato Su Nova la spia Su serio Io ho provato il trappero Su Nova Perché l'unico ruolo Che potrebbe beccare lì Era il trappero Non era neanche Investigatore Secondo me Vabbè Intanto facevi fuori Il camper Scusa Anche tu Non sei assassino Anche tu Sì Però ho aspettato Perché se lo uccide La spawna Non hai capito un cazzo No Poi poteva ucciderne un altro Non credi Non pensi fosse meglio Poteva ucciderne un altro spawn No io volevo prendere il trappero Su Nova Perché secondo me Il trappero Era l'unico ruolo Che mi beccava lì Prendeci le responsabilità No Camper Usa il cervello un attimo Se io tengo l'assassino Per il round dopo Non è meglio Ma mi volava fuori Ma è Nova Istantaneo Perché Quando tu mi hai ucciso Non hai capito Vabbè Quando No ma non era nel torre di divisione No Uccidendo E come ha fatto se perché eri tu Sì coi passi Vabbè ma Quanto rimango in giù Che figa di passi È un bel posto Era un sacco Era l'unico ruolo Che i pazzo E due ruoli Era o il trapper Perché è passato prima O i passi E poi siete passati Solo voi due Sotto Questo è il fatto Quindi sono due passi Giullare E ci divertiamo La swipe Facciamo questa swipe Fake swipe Super mega veloce E poi Cediamo Ce nascondiamo Tipo Qua Pulito Noi Abbiamo dato Per questo round Verde ocra Qua giù Sarà dei dare All'ocra O sarà Axel Ok Attilio non è lo sceriffo Dado Per me Dado può essere Trapper Mi viene a stabbare Attilio Pronto Pronto Eccoci Che passavo E lo È morto No Schippiamo Morto No Ma perché è stata chiamata L'emergency Prima perché ho avuto un po' di paura E secondo Secondo mi sentivo un po' da solo Era un po' da solo in admin L'unico che ho trovato era Attilio Ma Attilio mi puzza Cioè ho puzza perché non si dava E ho dovuto chiamare È colpa delle mie origini Si schippa ragazzi Esatto Esatto Si schippa Vabbè si sta Nessuna informazione utile L'unica informazione è che dato è sempre solo No Nessuna informazione utile a parte camper che botolo ma vabbè Ah Ah Era lui? Ah Zan zan Era lui quello a destra era già Shhh Quello a destra Era lui quello a destra Eh che c'entra Eh no La ripesa è impeccabile da parte di camper No Quello nelle ponde Devo dire nulla Devo solo schifo Quello che ha botolato Quello che ha botolato in zona navigation Ma sapete che ha botolato No va Ah no Ha botolato Negli altri ha botolato No Cioè è morto dello stizio e non entro Non capito No io sto dicendo che ho visto una botola aprirsi in zona navigation Quella che parte in navigation Un altro ha botolato in caffetteria Io ho botolato Cioè eri ovunque Hai chiamato all'emergency meeting e Stavi Sì Si è stoppiato Ma che è il sindaco fatto Il sindaco Può anche non schifare Sette volte E comunque No Grazie Che cattrollato Come la Eeeh Regà Via da qui Che mi vuole sparare Lo scheriffo Allora Ray già visto Gambur Botolare Abbiamo un po' di cooldown Per fare questa Poi torniamo un attimo A vedere i pallini Devo scappare Devo scappare Devo scappare Devo scappare Oh cazzo Via da qui Via da qui Botola Botola qua Salvo Salvo Sono sa Sono tutti colori Identici Però ragazzi Eh Pronto Pronto Devo scappare Via Aiuto Attilio Aiuto Attilio Grazie a Dio Oh Pronto Allora Ho visto Attilio Botolare Da giù A su Eh Sì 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 Attilio mi stava inseguendo Con fare molto omicida E chi mi ha incontrato Lo può testimoniare Allora Fermi Mi libero subito Mi libero subito Chi è diventato Celese Esatto Chi è chi Che è Che cosa Che è Italiano Capito Io sono molto contento Posto rabbia Dimmi che sono safe Attilio L'ho visto Il botolare Da Non ho botolato Non ho botolato Io ho visto la botola Chi va a riaprirsi E richiudersi E riaprirsi Sono medico Sono medico Ma che medico Ma togli dai Togliti dai coglioni Ho dato lo scudo Ah volevo darlo a te L'ho dato a qualcuno Che ci ha incrociati In elettrico Per sbaglio Perché stavo Ma si rega i coglioni Giuro Non sei manco volato Perché non ti hanno votato Nessuno Camper Camper dal nulla No Esatto Tu hai una botola Entrare in una botola O l'hai immaginato Ma no Sono medico Questo è stato l'evento Camminavo per communication Da shield Vedo una botola A chiudersi e aprirsi Non c'è nessuno Vedete che sono medico Vedi Camper botola Votatelo Ma non è Qualcuno Ha fatto un favore Allora io lo dico Lo dico adesso Stop stop Attilio Attilio Ha sbagliato l'assassino No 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 Camper c'è cazzata Camper è il gesto Ecco ha vinto Camper Grazie Grazie Ma che è un figo Sì Quando non sapete che cazzo votare Non votate piuttosto Fermo un attimo Ma che schifo Dice un figa Scusa ma chi è che ha preso la botola Sei rimasto nella botola Ma chi è che mi ha Cos'era Attilio Ma il camper che ha botolato Medico Ma che hai detto Ma mi avrai indovinato Tipo ti ero Axel Che ero medico Io l'ho sparato un testo Scusa Hai detto Chi è che erano i cattivi Scusatemi Io Era un bastardo Non avete idea L'uccisione su Chris Proprio Cioè io l'ho ucciso Axel l'ha ripulito E mezzo secondo dopo Siete passati in tre Fai veramente Fate il schioso Eravamo noi C'è un uomo di calma Un viso incredibile E già la seconda volta Che ti uccidivi Solo te coglione A posto Abbiamo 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 Partiamo di nuovo Gentilmente Che non Io ripeto la mia Con il camper bottle La prossima volta Se Chris vuole Per prima Che cazzo hai visto Tu scusa Crewmate Investigatore Vede i passi Cara del sipario Ci mettiamo la maschera Si va in scena Popi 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 Il verde Che va da quella parte Teniamocelo d'occhio Devo entrare nei condotti Devo entrare nei condotti Che giro fa Che giro fa E no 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 Ti torna il codone Se bastardo Eh Allora Vogliamo riderla Cioè Vogliamo renderla Divertente Questa cosa Godo Godo Che è morta Tirlos Allora Ho solo un unico Tu Perché spawn Non sia talmente Tanto stronzo Da camperare un cadavere 20 minuti Per fare il jester E niente Penso che la spia Si è andata via Boh Boh Sicuramente non lo so Non lo so Ragazzi la colla La colla è questa Io lo gesto Entriamo in In elettrica Le troviamo Un cadavere E spawn Che scappava dal cadavere Ora Bisogna capire un attimo La situazione Chi è che Spawn è il jester Lo so Posso confermare la cosa Lo so perché Nova è l'impostore Quindi sa che Spawn è jester Voi sta tranquilli C'ho un potere Che lo annusa E sono sicuro Che è il jester Lo annusa Nessuno vota axel Perché axel Perché axel Comunque si Cioè gli impostori Possono beccare il jester Se vogliono Ed assassini Ok Perfetto era il jester Almeno l'abbiamo perso Ah ok Perché l'hai ucciso te Di nuovo Col potere di Spawn è Non l'avrei L'avrei zio Senza dirlo No Giusto Allora io dico una cosa Che a me Nova puzza tantissimo Per i movimenti Che sta facendo in game Io l'ho visto Andare sopra Nella medicina Questo l'ho fatto prima Sparire Boh io schifo Ho fatto axel Perché l'altruista Non c'è E i movimenti Che fa Nova Sono molto sus Sus Dimmi che c'è Il tiebreaker Dammi un tiebreaker Oddio sì C'è il tiebreaker C'è il tiebreaker Ma io non Boh Eh a me I movimenti De Nova Non mi piacevano tantissimo A meno che Vedi Questi sono le ormette Qua c'erano le orme verdi De Nova Che è volato fuori Seguiamo questi tre Rosa Axel E Rage Rage Deidara Sono in tre Sapranno Che è botolato qua Si vota Deidara Si vota Deidara ragazzi A me una motivazione No Eh bandito Non mi non ho altra motivazione Run invalidata La posso dire Run invalidata Vincere Quanto cazzo Mi ha blackmailato Questo qua Grazie Appena ho visto Blackmail Ok GG Ti compare la schermata Prima del meeting Che dicevi Sar zitto No Io non ho mai Blackmailato nessuno Comunque Quando è che ho Blackmailato Prima del meeting Ma ragazzi Non mi hai fatto niente Non ho mai cliccato Col bottone Ragazzi Tu clicchi i bottoni a caso Di Dala Ti pare che non hai cliccato Il bottone Ma stica Ma non posso dire una cosa Blackmailer è scritto Blackmail su quell'altro Cioè Eh si vabbè Ma io No ma io pulivo No tu pulivi Io pulivo Io non ho blackmailato Non ti confuso Quindi Dado ha parlato Mentre era blackmailato Esatto Ah no Dice che l'ho fatto Allora Lasciale per la Scusa Come sono stato scoperto Comunque Eh io ero dentro le botole E tu hai ucciso Io letteralmente Dopo che tu hai ucciso Sono uscito fuori E ho reportato Pensa Io invece No ho reportato io Dado Io ho reportato Ero l'investigatore C'era la luce spente E pensa Che stavo per incriminarti Dado Perché Avevo visto I passi tuoi Uscire dalla botola E il cadavere a fianco Ma lui era ingegnere Io lo sapevo già L'avrei difeso Guarda che Rischiava di volare Dado Comunque Perché Scusate Scusatemi per il blackmailer Ma non vedo dove Cazzo compara Ma cioè Beh aspettando un secondo A parlare Dado Eh scusate Scusate Comunque stai per finirla Primo turno Giava tu Eh stavo facendo La camperata Eh Si non diceva che Rischiava di volare Un po' Esagerato Criomate Trapper Grazie Enrico E Cocco Per l'abbonamento Ai 2 euro Deidara Dove le mettiamo La La trappolina Qua Nova Deidara Nova Deidara Grazie dello scudo E il primo che vedo Attivo il potere Me l'appunto Nova Deidara E Dado Spero non laghi Quanto ping c'è 31 di ping Ce la posso fare Attivare il potere Rage Cocco Cazzo Rage Cocco Attilio Ci li hanno a fare Da security 4 3 2 1 Fuck Ok Ho trovato Allora Ah Parli tu Tirless Ma Tirless Muore sempre Per primo Tirless Muore sempre Ma stavolta Non sono io Ma secondo me Cocco Io trovo No E Dara Non devi cliccare Necessivamente i tasti Te lo dico E Dicevo Trovato Tirless In elettrica Morto E Chris Che veniva su da lì Poco prima Io non sono stato Però ho visto Tirless Allora Se Non sono entrato in elettrica No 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 Tirless Ho continuato per il corridoio Cile conferma Certo che c'era in telecamere Certo che c'era in telecamere È venuto su da lì Che c'era in telecamere No Ti posso dire di no Perché Inizio round Io inizio round Ho tirato dritto elettrico Si è chiuso a storage Tornando indietro Uscendo da storage Andando verso sinistra Ho incrociato Nimo E Cile Insieme a copietà Poi sono andato in armi Allora È cileno Non mausa Sei il trapper Allora Te lo posso dire sicuramente No io ho il trapper Io sono certo Che lui non è Vabbè Axe del trapper Ma perché Ovvio che non sono io Non ce neanche a discutere Che ha detto che era il trapper di voi? Axe Non sei il trapper Bo io ho toni Ma perché Cileano potrebbe essere Blackmail Sì Tiebreaker Tiebreaker Non credo Niente No No Si sarebbe sentito un po' Niente Ho lo scudo Voglio mettere la rappola In un ruolo In un posto carino Tipo Qua Quindi mo vediamo cos'è Spawn Spawn Cocco La punto Io ho dei medico a farmi uccidere Cileno Nova Grazie Andrea per l'euro Che ha botolato Me lo sono perso Voglio Annaccia la puttana Cileno botola Venite Mi sto aspettando Rage Ne ho quattro di allerte Ho capito Cocco Dove è arrivato Cocco È sempre rimasto là Che cazzo sono tutti Spawn Cocco Ci hanno nove Rage Cinque ne ho presi Venite Assassini di merda 9 Attilio Attilio pure Nascondiamoci per 22 secondi I cadaveri non irrovano Vanno a coppie Stanno andando a coppie Cileno ritorna Non voglio essere violentato qui per piacere Abbiate pietà di me 9 8 7 6 Meno male Ma che su Boys Axel è morto in caffetteria Chi è passato in caffetteria? Oltre a me Io ci stavo entrando Io come specchio Fico e Nova Che siamo arrivati Allora Sicuramente Camper No Perché era lì Ad Admin C'era anche Cocco Penso Non è vero Non mi atteglio ragazzi Cocco guardava un muro Io so questo Io ero Ah beh Mi inseguito per metà mappa Un muro Quando eri in admin Sono andato Con se mi vedevi Fino io poi sono andato in admin Ma se ero vicino Che è stupido Regà No Regi sei fattuto da solo Ma sei ubriaco? Io non vedevo nessuno Nella mia Raggio di visione Se tu mi hai visto Vedi che c'era qualcosa di sbagliata Oppure tu detieni Di ritardo Potrebbe essere quello Magari qualcuno La torcia Io vi dico che Quando ero a telecamere Attilio mi ha seguito Per metà mappa Poi ho visto che Rage e Axel Hanno fatto metà mappa Insieme Quindi non penso Rage sia colpevole Vabbè basta Votocampi Poi Attilio è sparito Sono attilio più Puzzorente C'erano Alvin era con Credo che il blackmailer Sia Nicolò Così Ma puntate per la nostra cosa Ho capito Ho capito No anzi 100-100 Nicolò Nicolò È il blackmailer 100-100 Per cosa? Ho capito Eh porco Per quale motivo Tu segui la goal Poi te la spiego la goal Adesso Stiamo a vedere Camper vede I piedi sporchi E allora Seguono i piedi E li butta fuori E niente Camper vede i piedi sporchi Mi è piaciuto Allora Ho beccato Nova Deidara Dado Rage Cocco Attilio Spawn Cileno Rage Attilio Nova E L'unico ruolo Che non ho mai preso In questi due round Da trapper Era I blackmailer L'unico che riusciva Che mancava Da prendere Nelle rappole Era Nicolò Attilio Spawn Cile Attilio Spawn Cile Attilio Attilio Spawn Cile Vabbè Vado a chiamare L'emergenza Eh cos'è Cosa c'è Cosa c'è Posso assicurarti Eh Penso si sia Caccia da terra Dove era Perfetto Attilio ha ucciso Cileno Cileno E Jester Sicuro E E allora Siamo a posto Spawn e Attilio Sono buoni Rimangono fuori Cocco e Rage No Non sono io Ok Uno Tra i due Uno di quei due È Io sono Sono la spia Sono la spia Perché per me è il cocco Perché Rage è stato con Axel Per metter round prima Quindi Boh Axel è morto Eh sì Io ero Io ero nei tracampi Raffetto il game Ti potete ucciderlo molto prima Un'altra cocco e Rage è il janitor Non so chi dei due Per me cocco Io non lo so No ma te lo posso dire sinceramente Tra noi due Va bene Ve lo facciamo sapere fra poco ragazzi Anche se non so Attilio mi puzza stilo E Cileno è Ma è morto Cileno Ti ha detto adesso Andrea che sono buono No E ho votato Attilio Attilio è sceriffo però Sì sì Attilio deve essere Fammi vedere un po' i ruoli Sceriffo e veterano Uno tra Scusate Scusate ma stiamo finendo Sono finiti gli assassini Che sbandieriamo i ruoli Eh sì Ah ok Comunque uno tra Rage e Cocco E il janitor Ma se io sono Lo sniffa piedi Io sono io No ma basta Non sei manco l'impostore Vabbè il mio lavoro da trapper L'ho fatto Attilio è lo sceriffo Spone il veterano Tragisci con me Attilio Che ti ammazzo Eh vado a fare tutte le tasche Vaffanculo Ci dovevi pensare lo sceriffo Ma devi pensare a Attilio A killare Rajesh Rajesh Stai facendo un disastro Stai ammazzando tutti Vero Ma ho letteralmente Cliccato il bottone Per diventare invulnerabile Vai Ma vai a capire Ah boh è facile Che c'era in alto a destra Camper Ah vabbè Hai reportato Chi è che stava arrivando Stavo fumando un attimo Scusa Io stavo arrivando in comms E uno in comms era fermo Sì Ero io Ero io Perché io stavo Ero quello che è arrivato giusto Prima di te Chi era quello a destra Oltre a me Camper A web A weapon C'era io A navigation No Non io A sinistra Hai fatto il tuo lavoro comunque E se non saltate Perché Giova Si è sovrapposto A rabbia Che volevo far fuori Poi a un certo punto Mi ha inseguito Hanno chiamato comms Non ho visto più nessuno Che lavoro devo fare Ma basta Per la cosa devi fare Uccide uno Non l'investigatore Basta Eh lo so Ho votato il rage Cosa sai rage tu L'impostore Ho votato fuori Basta L'investigatore Cos'altro devo dire L'investigatore è morto Parecchi round fa Uno io L'investigatore Certo Che coglioni Vabbè lo faccio adesso No fermi Potrebbe essere l'investigatore Invece Si ha ragione Si Primo lato di Io ho schippato Non mi ricordo chi Perché ero io Nero certo Cocco sembra una Che piacciono i piedi Ragazzi Non mi raccomando Tanto è 4 di 1 Adesso lo ammazzo E a massimo Ammazza cocco Che ti devo dire Cioè Ammazzo Cocco Va bene Vediamo un po' Allora io non so Nicolò Se sa come funziona il ruolo Però prima Su Axel Dovevi ucciderlo E io lo pulivo Avevo Avevo intuito Però troppo tardi Allora spiego Spiego la mia call Su Nicolò Io ho beccato tutti Nelle mie trappole L'unica persona Che non ho beccato Nelle trappole Era Nicolò E l'unico ruolo Che mancava Era il blackmailer Per forza di cosa Era blackmailer E Nicolò Conti le carte Pensa che storia Sì conto le carte Conto le carte Tra iardi in livello Conto le carte Crewmate Spia Basta Tutta fa la spia Tutto Oh sono una spia Oggi Solo spia Vado in prefire Ma vado in prefire In comms Vado prefire In comms C'è la tessera Non c'è la tessera Sbotola E vediamo cosa fa Cile in comms Cile in comms Teniamolo d'occhio C'è il giallo E il giallo è morto Andiamo a pescare Ti avrei una tasca merdosa Quassù Che è quella per morire What? What? La cazzo sta l'arancione Alle telecamere Non mi vedono Nova bastardo Pezzo di merda Nova bastardo Pezzo di merda Nova cosa mi convivi Quella risatina Tutta quanta Allegra C'è qualcuno che vuole parlare? Sì Axel era su un cadavere raga Che carino Fake O forse Ho una bomba Ti ho Che cosa Sono sceso da navigation E c'era Axel su un cadavere Insieme a un altro Che non mi ricordo Purtroppo il cadavere S'ho trovato in shield Punto uno Eh sono sceso da navigation Sai chi passava in quella zona In maniera Abbastanza becera Astrusa Cileno Cileno ho fatto comms Shield Shield Coms Coms Shield Stava in quella Io non ho toccato Io non ho toccato Io non ho toccato Io non ho toccato Io ho fatto communication Poi sono andato su allo 2 E poi sono tornato giù Perché dovevo andare a buttare La spazzatura Appunto Guarda Se vuoi te lo faccio Molto facile Axel E c'erano tutti loro Ma non ho visto il cadavere Perché mi sono perso A fare le mie robe Mi fate parlare Ti li puttano Pezzi di merda Bastardi Non dici niente Io non riesco a parlare Se parlano sopra Su bastardo Allora In shield Oltre dei dara Che ha provato A affossare Cioè affossato Il coltello Nel povero umano C'era un'altra persona Quindi sicuramente La cosa La vuole far doppia Ma io qui Ho spammato Le porte Non mi ricordo Che il cazzo fosse l'altro Però Io colgo dei dara Dei dara cogli No ma non è una call È dei dara E blackmailer Punto Nessuno ha blackmailato Però Sì ma Io ho due occhi E vedo il mio ruolo Questo è tipo Io so di essere Io sono me stesso E tu sei te stesso Io so Che tu sei Noi siamo tutto Vabbè Abbiamo seguito la call Nova source Va da là Allora Abbiamo Trapper Cocco Camper Probabilmente È La spia Boh Chi lo sa Le camere sono spente Che ci fa Nova in security Nova ha rotto Proprio i coglioni Io Mercoledì Porco Oh L'abbiamo fatta Io sono il sindaco E il sindaco Non dovrebbe morire Giovanni Mettiamoci in un posto sicuro Ecco Che cazzo è successo? Allora L'ho ucciso L'ho ucciso Perché si è messo a fare La questa dello switch Tipo un'ora Chi è ucciso? L'ho ucciso Quello rosso scuro Nimo Ma Deito Cioè Gli è apparso il tasto Kill illuminato L'ha premuto Io ne sono sicuro No però Ho detto Allora Allora Ho detto Questo è double kill E poi spengo le luci L'ho ucciso Axel però Era quello che doveva morire Perché sono sicuro Che era Era su sì E invece Non è riuscito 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 in tempo Ma la prossima volta Fai il contrario Fidati di me Prima a spendere Le luci Ah Dicendo roba Mi sa che c'avevo la torcia Regà Perché non ho visto La luce scena No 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 Non l'ho spento Non l'ho spenta Ah Tu Perché nella mia testa Se spengo le luci Poi come t'ammazzo Se non ti vedi Sì vabbè Ma per me era Win win situation C'è nel senso Uscivi tu Uscivo io Che ero il Jester Cioè ma andava bene entrambi Dei dare No scusa ma Scusa Perché non ti sei colpevolizzato Jester Ma non sei Ma perché Ma perché Ma perché Io sapevo che eri Blackmailer Perché sei entrato Dentro la mia trappola Sì ma a parte quello Ma diciamo che la tua difesa Dei tu era Non sono stato io No ho detto Non sei stato tu La migliore difesa È l'attacco Io sono Io sono Potrei Allora Dado porco Giuda Ma stammi via Me fingo spia dai Me fingo spia Vaffanculo Diciamo una cosa Chiamo un'emergenza E mi fingo trappero Porca droia C'è successo Suci Adesso Sto per ammazzare Camper Tanto Camper è il trapper L'ha fatta apposta Per sapere i due Dai buttatelo fuori Palese Io non sono Io ti posto Ti posto una cosa Un'informazione molto utile Dica Per me si può schippare L'informazione Te la sognimo Ma perché hai chiamato Il bottone scusa Per me si può schippare Così Vorrei fare la roba Del trapper Non vuole dirlo Perché sono tutti Innocenti lì dentro Posso votare Chris Per divertimento Giubilo personale Vai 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 Molto semplice Ok Ma perché Camper Giubilo personale Trappola E ha visto Che tutti quelli in admin Erano io Camper Dado E non ricordo chi Erano safe Cocco non ho messo Una trappola Tranquillo Non l'ho messa Fidate Non ho messo Nessuna trappola Il trapper vuole feicare di essere Il trapper Esatto Ho provato a feicare il trapper Ho provato a feicare il trapper Che l'ho fatto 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 Per Chris Ora se lo dici Non è più credibile Ho provato a feicare il trapper E ho immagazzinato Un voto da sindaco Questo male non è Vabbè andiamo a fare Andiamo a fare Le task Un voto giucciato così Immagazzinato easy Che fai Lo butti via? Eh no che non lo butti via Che è che tutti quelli che aprono A rage vuole andare a medico Attilio mi devi stare lontano Porco porco Nova che aspetta Con la forchetta Me la può mettere in occhio In all'occhio quella forchetta Io De là non ce vado Nova no sus De più Cileno che esce da un posto Devo avere il tempo materiale Di entrare in una botola Fatto Oh merda Tirmavist Ripassiamo per di qua Axel esce Cile sta facendo il download Sì dovrebbe essere buono Cile Eh Che stanno a fa' quei due Dio canto Non posso dirlo No basta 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 Perché siete tutti in caffetteria A farmi la tonda Ma soprattutto Perché avete collato Tre dino Pulsanti che non riesco Manco a fare le cazze Ma mi siete lontani? Ma che ne so Io ho visto Una mucchiata strana Ho detto Ehi perché no Chi ha visto Nicolò Io non l'ho visto No io no Io non l'ho visto Io ho visto una persona Che ha ventilato Perché mi è comparsa Su medica Prima della Con l'aria fresca Eh si ha ventilato Raga fa caldo Ci sta fa caldo Non so chi è Quindi Però ero io Nel dubbio Io ho votato Tirlos Ok io voto Chris Vabbè Mamma mia Io spero Che la tua coltiero Beh Chris è parente Un gesto Basta Sono un jester Perché ora che Il genitor ha skipato Posso dire con certezza Che o è Axel Oppure potrebbe benissimo essere Aspetta un attimo No va Al primo round Sono certo che Quelle quattro persone Sono safe Chi? Non sono sicuro Sono fatte dopo Camper è safe E so anche cos'è Perché ovviamente Io sono safe Cocco Dado è safe Niente Chris tu non lo sai mai Non mi ricordo più Chi cazzo era il terzo Che avevo becchiato all'inizio Te devi appuntare Sul blocco note Cocco Sul blocco note Un ex e l'altro Occhio che tra quelli che ho detto C'è pure Un jester Ciao Cocco Trapper Eh vabbè Rip raga Qualcuno ha vantato Era il trapper Spawn L'hanno votato Ma tutti hanno votato già Ma avevano votato WTF Si può votare anche dopo In realtà Ma questa non lo sapevano Non credo E regà Axel Tempo di sparargli 50 voti addosso Comunque questa sinergia Cocco Com'è piaciuta Dovrò sparare 50 voti Addosso ad Axel Però la emergenza L'ho già chiamata Tear Mi hai visto bottolare Ma non ho fatto nulla di male Giuro No Tearless Che hai combinato Eh ho 5 voti Quindi cioè La prossima Ossigeno Vabbè Guarda Spawn ha ucciso Tearless Ora Oppure Guarda il jester Fermi tutti Comunque Seguirei la kill Allora L'ho trovato io Tearless Io ero votato Cos'hai detto? Ho trovato Tearless A o due C'era spawn lì Spawn può essere O il giullare O l'impostore O qualcuno che sa più cose di voi Nel dubbio Buttiamo fuori Axel Secondo me Per la call Di cocco Allora Io sono Un secondo Fermi un secondo Ho solo una domanda da farvi C'è il bait No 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 Però Dado Io ho visto voi i passi Dove vi starlo Guarda Tearless Tu dove eri? Ho visto i pass E' stato un'altra roba Cile Cile comunque è il jester Quindi spawn Cool B Allora Allora è Axel Perché io Forse è solo più intelligente Degli altri Cool B Io una call Tearless Saravete il Lo sceriffo E mi ha sparato Sbagliando E quindi è Axel Ho deciso per tutti Ho deciso per tutti Non c'è problema Axel è entrato in admin Poi ho visto No ho uscito da admin Che è entrato e uscito Ma Axel non è più uscito da lì Quindi è Axel Io sono turbo Ha ventilato E' andato via Dai ho votato Axel Su Dai Dado Sbrigate Ehm Boh Madonna E volevi essere sicuro Al 100% Sì esatto Quando sei il nemico numero uno Dello stato Succede questo Quando chiami le emergenze Per fare Per fare sinergia What? Oh cazzo Non è finita Non è un cazzo finita Abbiamo Iper drolado Ok perfetto Ehm Non mi butto fuori nessuno Cioè non mi ammazzano Perché è stupido ammazzarmi Ehm Lo sceriffo non c'è Andiamo a controllare un po' in giro Teoricamente gli assassini hanno finito Hanno finito i loro poteri No Il camper ha dei sospetti su di me Ma penso Gli passino in fretta Anche Dobbiamo condurre qua Questo qui è l'assassino Raga Non posso più fixare una sega Facciamo quattro vivi Più me cinque Dado vicino al bottone Cazzo le Formula 1 Sì Ok Tanto cileno davanti alla porta di elettrica morto Ah Eh Fatti Oh Tu hai visto qualcosa? Sturando Sì Cosa hai visto? Fammi la col Non ho visto un cazzo di nessuno Ho visto Ho visto giusto camper Dopo che sono stati chiamati Mezzo stato con Andrè Mezzo stato con Andrè A mezzo E' uno tra voi due raga Dovete scannarvi tra di voi E' ero safe per cocco quindi Ah Vabbè allora è Dado Eh vabbè A T A T T'ho votato Dado Fotti Eh io t'ho votato pure Che facciamo adesso? Ci divertiamo Adesso E adesso camper vota E ci mettiamo a fare in culo Tanto quello è Qualcuno di voi è i breaker? 3 2 1 Io potrei anche attenermi Eh nel senso Camper Ti scusi Vai Ti devo prendere la responsabilità Magari uno è il gesto Che cazzo ne so Io ma stengo Ci sarà qualche potere Che può salvarci In questo momento? No E' il potere di me giugori Suppongo Una bella preghierina camper Penso che il segnino Te possa fare qualcosa Penso che dopo 30 anni Tu te la possa fare Camper puoi fare 4 cose E tutte e 4 Saranno inutili In questo momento Non ho immagazzinato voti Prima Devo tenermene almeno uno Dai votiamo Dado E vaffanculo Perfetto Ciao ragazzi Ciao amici Ciao amici Ma Dado si cosa? Dado si cosa? Che quello è il gesture Brutturo È stato un piacere fare affari con voi Nooo Bellissimo Non ci credo bro Non ho trovato Allora Axel Non ho trovato un cazzo di nessuno Dove ho killare qualcuno che fosse diverso da camper No no ma nel senso Ma vota camper alla fine Sta là Grazie Dado Venga Zuma ha fatto l'eskip più bello di sempre Sì l'abbiamo visto La faccia Ti vota camper Ma adesso per me non l'hai visto Perché lui era il jester Sicuramente quando ti ha detto ti voto io È sicuramente È stato votato Cazzo Vabbè io non potevo fa nulla Purtroppo i voti Non ho sparato tutti sulla Axel Axel cos'era? Io ci sarei cascato in pieno comunque Era il genitore Ah ok Tu eri Era correndo Era correndo Potevo Potevo donermi qualche voto effettivamente Non ho sparato tutti su Axel Ma tu non hai visto Dado che ti insegue comunque L'ho visto solo alla fine Dado che mi inseguiva Spoon Tu non sei morto per un pixel Io ammazzavo te E poi ammazzavo camper nel meeting Ma no Tu sei velocissimo Un fulgine You sei morto Un fulgine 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 È un velocista Voglio la tua visione Allora Nella prossima Flash È tornato il popi popi È tornato il popi popi Sbiiia Che giro posso fa? La gommon È la swipe Eeeh Mi metto qua Io ho paura di Axel Il cocco Il cocco Axel Il cocco C'ho paura Io vado Sapete che faccio E nascondo qua Ci sono il verde E l'ocra No Ok Sono tutti buoni Quelli Camper motore alto Il jester Pronto A Bebe Ho visto Buttolarmi Rage davanti L'hai visto anche tu Allora Ciao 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 amico È un piacere Rage Rage L'impostore Che ne sappiamo O magari ce l'è Del ritardo No È giusto Per dirvi Che c'è la possibilità Che Rage sia O il jester O un impostore Camper Rage Non è un cervello Saresti morto No Camper e jester Dici Secondo me Perché Il mio potere Me l'ha rivelato Ragazzi Io ho da fare pipì Non mi ammazzate Va bene Non vale se mi uccidete Sì Se Jack si è vivo Probabilmente muoio lo stesso Devo usare già il mio potere Devo usare già il mio potere Va bene Comunque Deidara ha messo lo scudo a Tyrless È medico Sì ma Non credo nemmeno Lo scudo Non l'ho neanche visto Probabilmente no Va il medico Magico Bellissimo Ma io voto Chris Ma perché Sarebbe giusto Per come si comporta Però Ma che sta fatto Cosa si fa Mimo se sei assassino Mimo se sei assassino Puoi votare Ingegnere Rage Uccidi Sono confuso Sarebbe molto ridere Di volare Prova Prova Ormai ho votato Bravo Eee Tra Tra Boncamper Axel Genitor Spy e Jester Succhiatemi le palle 200 Make you move Che mi avete votato in tre Camper e Jester Axel Lo sponsor Perché te tieni Del ripardo Ma io sono io Che camper e Jester Io non posso essere Cattivo Non me ne frega Uno dei due Genitor Che cazzo ho appena visto Oh cazzo Tempo di scappare Ci mettiamo qua Cocco deve parlare velocissimo Te lo dico Io chiamo il meeting Cocco Devi essere velocissimo Cocco Devi essere velocissimo 17 secondi Porco Porco Eeeh Ma scusa Adesso mi sono nascosto Camper e Jester Beh Era solo il motore alto in realtà Però a me basta Bastardi pezzi di merda Lo sapevo Ossigeno esaurito Attilio non può giocare Ah io sono il neurale Se non risolvono l'ossigeno So cazzi loro Cocco parla Cocco parla Cocco ridimi No ammazzatemi Axel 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 Ammazzatemi e basta Tanto sono il trapper Axel palese ragazzi Sono il trapper bro Guarda Prova a votarmi trapper Vedi come succede E l'altro impostore mi vuole di trapper Non può più farlo Questo è un gioco veramente orribile Posso dirlo che prima faceva veramente tanto ridere Però tu Axel l'hai seguito tutto il tempo No Sì Solo un pezzettino Eeeh insomma Io stavo seguendo te Io stavo seguendo Axel Vabbè il trenino E' il trenino E' il jester cileno ragazzi E' chiaro E' il counter 10 voti Tranquillo cileno dopo di Penso anche L'inizio a colorare Niccolò adesso Quindi Allora secondo me Bone è l'inventore E' il L'impostore L'immaginatore? L'impostore L'inventore Colum Dei Dara Eeeh Eeeh E' questo sta lì a downloadare Mmm Popò Sta lì a downloadare Che puliscono i cadaveri Eeeh Gameplay è molto noioso il mio Però Però boh Eeeh Sto cercando E quei due fanno gli amichetti Eeeh Sto cercando Un cadavere Ma scusa Ma cilio e tearless Vanno in giro A coppie Tearless è lì E cilio che fine ha fatto Oh Vabbè Ma eeeh Nimo L'impostore è Nimo Allora Quando cazzo sta Nimo? Cos'è? O2? Campena in reattore Campena in reattore Dove? Che facevi lì fermo? In reattore Che facevi lì fermo? Cosa? Ma boh Decidetevi comunque Ragazzi Ma tu dove stai Nimo? Io non ti ho visto Io sono Peppe Fetish Spawn e Cileno sembrano Avere dei bei piedi Io posso dire che Tirlos è safe Al 1000% Io vi dico che ho passato Tutto il tempo Ad annusare Christopher E che se qualcuno Lo accusa di avere dei bei piedi È perché non lo stanno usando davvero Lo facciamo molto facilmente Ragazzi Io dico soltanto questo Sì Cosa che hai detto? Camper e il gesto Spawn e la spia Dei dare all'investigatore Ora No Mi è che hai detto Una cosa dei piedi Come ti permette Di dirmi questa roba dei piedi? Che è che è stato? E tra Tirless Io ho detto dei piedi Cos'hai detto dei piedi? Io ho detto che Secondo me non hai buon gusto Per dire che Chris Ha dei bei piedi Che ne sai? Perché io ho fatto tutto il tempo Ad annusargli E allora che cos'hai detto? Lui chi è il veterano? È un succhiante 42 Chi è il veterano? Io Sapete chi è il blackmail? Sicuramente non spawn Potete dire chi è il veterano E basta così Facciamo velocemente No non capisco Perché fingersi investigatori Tutto qua Vabbè Ragazzi ho trovato il cadavere Dei qualcuno Non mi ricordo chi Mabber tu sei il jester Ma non sono il jester Non ci interessa Vabbè Lasciamo L'ignoriamo Nel caso Se nessuno mi vuole dire Che è il veterano Continueremo qua Fino a quando lo vedremo Probabilmente è il jester Effettivamente Grazie Tiebreaker Sono il trapper Sono il trapper Vedo cos'è Potrei essere identica Di votare Vabbè Odio che non posso Favola Nicolò Secondo me è Nicolò L'assassino Sì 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 Il giro dell'impostore Nicolò Fuori Nessuno Nessuno che vota Nicolò Comunque Cioè voglio dire È Nicolò Il Il L'impostore Ovvio che Speravo Cioè Nicolò Ha provato Anche a A A Colpevolizzarmi Perché mi stava dicendo Ma per cui non ero portato Blah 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 Però Cocco Ha urlato subito Sopra Dicendo che sono A giullare E non si sono fatte Domande sul fatto Che fosse presente Anche Nicolò Lì Basta Por favore Vi divertite A fare Comunello Lì Basta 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 Buttatelo fuori Nimo Nimo È l'assassino O è l'ingegnere Ah sì Ma ce l'ho tutti Qua ai ruoli Cazzo Vi ho guardato tutti E dall'inizio Che ve lo sto dicendo È morto qualcuno Sto giro Nimo è safe Vabbè ragazzi Ve lo dico io Safe Perché round 1 Era in motore alto A non fare una sega E mi razzassino Letteralmente Axel Spawn Camper Entrano Nella mia trappola Camper Il cazzo di Jester Spawn Non sono io Vabbè dai Ho visto Nimo Uccidere Chi cazzo era Buttavamo fuori Nimo E finiamo Stavaglia De merda Grazie Comunque Airtrapper Porco Dici Fate gli nerf C'è nel fatto Ma che nerf Ma andate tutti I miei Lanciamento È broken Ma è intrisero Frate ho fatto la roba Per tre volte di fila Zitto Arrivo due sui fallini Metto la trappola E in tre centrate Dai zitto Basta È come toccare lo stesso pesce Costantemente Lo lancio l'amo Prendo il pesce E lo ributo fuori Io faccio l'ultima ragazzi Io ho da cenare Addio Mi stai toccando il pesce Ciao Axel Mi stai toccando il pesce Mi stai toccando il pesce Mi stai toccando il pesce Di ammazzare uno davanti al Jester Che cazzo Ma ma tu dove scappi Ma ti dover nascondi i corpi E corri come Saita McQueen Che era il Jester Eh ragazzi Ma dov'è il mio bodyguard gigante Sto arrivando di nuovo E tolgo Tolgo il sindaco Perché ha staccato Axel Ok Eccolo il mio bodyguard gigante Ok Oddio quanti bodyguard No ragazzi Siete troppi bodyguard No Oddio ma sono enormi Ragazzi Venite con me Venite con me Venite con me Grazie Scampia per i due euro Crewmate Rosa Che sono Veterano No Basta La spia Io vi passo il gameplay Despo Mi sono rotto il cazzo Oh mi raccomando Che è stato un istante per bene Allora Allora vediamo i passi Allora E il nimo E il blu Esce dalle Dei dare E' uscito pareggiamente Da una trappola qua Siete morti anche Siete morti anche tu Giova No no Io ora a bere Protect La volete La volete La volete La volete La col più vanilla Di sempre Ho trovato Camper In admin E L'assassino Ha usato la botola Per scappare Perché l'ho vista Aprirsi C'era Cristo Per in admin Come camper Fino a due secondi prima Impossibile Io non c'entro Io non c'entro Cile Cile Va bene era cile quindi L'hai a posto Te lo dico direttamente l'altro Vai Mi sicuro non è dei dara Perché hai i miei testi bruscoli È un gym Il presidente non può essere Ragazzi non è nessuno dei miei cazzo di bodyguard Il presidente non può esserlo You don't fuck with me Avete capito Abbiamo un T-Rex Una persona con una scatola in testa E una Jojo reference Io odio Jojo però Ok Ok io ero a bere tutto l'orlingame Non ho visto una sega Nessuno mi ascolta Sì Non hai visto nulla Ho visto dei dara uscire da una botola Non è vero Vabbè ma può essere il giulare Anche se il gesto No no non mi interessa Anche se il gesto No ma che non votate a caso Ti prego Io voterò a spawn Non mi interessa Schifate dai Schifate Ha puntato il dito verso il cimbro Non può esistere Sì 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 No no si tocca Il gym bro Bodyguard venite Venite con me Ok ma le legs Secondo me Andarei a uccidere spawn Le legs E chat come è andata Aggiornatemi un attimo Che ho ucciso camper Così faccio la call Da investigatore fortissimo Grazie scampia 069 per i 2 euro Il resto non lo leggo Ravia se no Poi mi spoilerate Allora sono i gimbro Quindi ok Sto un po' entrando Nella loro State State per assistere Mi sa Alla fine Di spawn Eh sì O forse no Chi lo sa Avrei bisogno Di carezze Anch'io Cosa fa Gocco Ok va bene Voi siete buoni Fatevi vedere i passi Di quegli altri Un attimo Non ci posso credere Non ci posso credere Eh già Ma allora Cioè figa Mi son locato 30 secondi dopo Ho beccato subito Gli impostori Che pezzi di merda Io volevo Fare uno scudino a te O a tirlo E invece La connessione ha detto No Ma Perché io ho un impostore Personale Lo bevi Ah sì Si chiama Wind3 Wind3 Aia Che non mi ha mai dato problemi In sei anni che lo uso Oggi Che rage Rage è l'impostore Buttatelo fuori Grazie No va Me l'hai ucciso davanti Non è vero niente Ero dentro le botte E ti ho visto uccidere Spawn Non è vero niente Perché Grande Hai pure sbagliato il mio ruolo Mamma Rage Che cappellore Che sei Oh no Che qua E' veramente un uomo cappella Non vuole cambiare stanza a caso In maniera sconfusionata Vabbè raga che facciamo E purtroppo Nova sei tu quello fuori Allora io farei una cosa Io lascerei Con qua ragione sempre Scopperei Scopperei È Nova È Nova È Nova Raga a parte tutto Attila è crashato Sto ucciso È crashato È crashato È crashato Ok Io Io scipperei Dove cambiare È Nova È Nova Io Io scipperei ragazzi È confermato È Nova Presidente È Nova Ma tu schifare Andre Ma schifo Ma ti pare Ma ti pare Che possa essere Guarda Guarda che visino innocente Ti pare Secondo me è Nova Ve lo dice il mio muscolo sinistro Che è Nova Ma appena Rage mi ha provato a azzeccare Aspetta un attimo Non ti fidare dei tuoi muscoli Sì Ha detto che è Nova Si fide? Non si fida Peccato Grazie Chiara Per i due euro Prego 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 Che giocata Che giocata di cocco Che ha stabbato Nel meeting Il giullare Sì ma c'ha quell'altro Che ci sta roleplayando insieme Sì ma il problema è che Quello che gli roleplay Cioè lui è circondato da odio Se guardi Se pigia un bottone muore Potrebbe morire In qualsiasi caso Ma c'ha gli omertosi A fianco Ma Dato non ha capito Che cosa Dato non ha capito Un cazzo Dato pensa Che sia tutto a posto Ma Dato sta guardando Gli uccellini In questo Ha ammazzato il presidente È una delle guardie Del corpo Maledetti Infigardi No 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 va è passato E ha ammazzato No va era con me È stato È appena passato È veramente cocco di Dara Ragazzi È appena passato È stato No va era con me È stato cocco di Dara Passa nova Passa nova Certo Qualcuno muore Un presidente Aveva una pistola in tasca Allora Sono Un verde potolare Un verde potolare No ma è vero No va No va Testo o croce Testo o croce Testo o croce Testo o croce Testo o nova Testo Destra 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 Testo o croce Che è destra È destra Ha botolato Lo ucciso Eh lo so ma l'ho ucciso pure Hai detto testa? Sì Cazzo È nova È Fredè Nova Ha botolato E secondo te I due bodyguard Vorrebbero ammazzare il loro Presidio Allora Io Confermo di Io non ho botolato È nel contratto Ha botolato No non ho buon botolato Ha botolato perché erano due Due erano i verdi Tirlos Sei un ingegnere Non può votare Se è il cattivo Avremmo già vinto Quindi è nova Esatto Per forza No Ha botolato Ha ucciso qualcuno Davanti Io devo dire d'alta voce Io sono un bodyguard Con una pistola Eh non sono io Non so io ho votato Votate Io non sono Ho votato Io a colazione Mi faccio di tre Io ragazzi Mi sono difeso Mi sono difeso Secondo me Nova Le fai 100 di panca? Nova Le fai 100 di panca? 180 Uno è un amante Di Justin Bieber L'altro È nove Tipo JB Steve Jobs Prego Io non si sta a credere Cosa? Abbiamo Abbiamo seriamente Fatto Io ho seriamente Visto questa cosa Questa è una Diversazione del fatto Che la palestra Non fa bene Adesso Adesso possiamo Picchiarlo Io ti dico Io ti dico Soltanto questa cosa Non me l'aspettavo Devo essere sincero Non me l'aspettavo Di essere tradito Davanti Davanti Non ci ha capito un cazzo Devo essere sincero Non mi aspettavo Di essere tradito Io ho fatto un errore Non si ricorda che Non è stato tradito Io non ti ho toccato Io ho fatto un errore E questo è vero E questo è vero Non si ricorda che Che ha I sabotaggi E' stato per me Il presidente vinceva Che errore idiota Che ho fatto Che ho votato come impostore Non come genitor O come cose Era un 50 e 50 Ho votato come impostore Sono stato tradito Dei miei gym bro Ma non nessuno Ti ha tradito Io volevo tradire Cocco alla fine Bravissimo Cocco Il bottone funziona Dopo la kill No Pensavo che io volessi uccidere Ai 25 secondi dopo Poi usarlo No Rage Se avveniva il tradimento supremo Del veterano Eh sì ma perché Sì ma perché Mi buttò pure a me Rage Eh io volevo tradire alla fine Ma io non ho capito Ma hai detto che non avevo È un accidente comunque Io ho sparato a A Nova Ho detto Boh è sicuramente no Ma 100 100 Lo inseguo Lo ammazzo Bombos Posto Ma chi è che ha botolato No ragazzi io stacco Io vado a mangiare il pollo Con la piadina Con la cocaina No vabbè Ciao Ciao Cos'è comunque Cos'è come dicendo Questo è la cosa Che la palestra Ti fa diventare scemo Eh sì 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 È proprio Un trattato sul Andare in palestra Fa male Io in realtà Avevo pianificato Il mega tradimento Sai ne usciva un film Da qua altro Che a Titan E invece Non sapevo i cooldown Alla Che ruolo posso togliere? Tolgo l'investigatore Sì O il trapper è un investigatore Il trapper è inutile Cioè è inutile Troppo forte E continua a averlo io Va bene Ho tolto il trapper Crewmate Ingegnere Mamma mia Stasera Bisogna veterare Ok ci siamo Attilio Attilio Cile Nemo La swipe E Sono E la common Qui è perfetto Qui è perfetto Il primo che esce Dalla bottola Mi scudo E muore Attilio Rage Cocco Eh Rage Ha visto qualcosa Non adesso Giovanni Morire Perfetto Togliamo gli incarichi Non ci servono Dobbiamo vedere le botole Che si aprono No Ho avuto un flash Di una botola Che si apriva Non era così Porcaccio Ho buttato il potere Camper Ammazzami What What Nimo Nimo è qualcosa Ha fatto sparire un cadavere Nimo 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 impostore Nimo impostore Nimo impostore L'ho visto anch'io Vabbè Ha provato a uccidere anche Dado Che però aveva lo scudo No C'era un cadavere Qualcuno l'ha fatto scomparire il cadavere Quindi penso che Nimo fosse Il janitor No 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 Nimo ha proprio ucciso Nimo ha proprio ucciso Allora non era il janitor Vabbè A meno che non si è dato il janitor Oh cazzo A meno che non si è dato il janitor Cominciamo bene questo round Hanno fatto una tripla E non abbiamo capito una sega Io non ho capito Sono dato il Nimo C'era il corpo in tutto questo E perché mi sono stato accusato Io non ho capito Perché abbiamo fatto le accuse Scusatemi Eh Allora Nimo ha ucciso Dado ha ripulito Sono loro due Ok Da chi cominciamo? Io ho votato a Nimo Vai da Nimo Per la goal di campo Ragazzi Lo posso ha visto una volta È Naimo È Naimo Ok bello Ok ok Perfetto Adesso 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 in una lobby di solo italiani Sai quanto ce ne batte il cazzo? Io l'immagino Che ha superto tutta la sera Aterlip si tratteneva Abbastanza abituato però Sì È come Spiro e Spyro Per me Senta la chiamo Esatto Sai Oh ma io non c'entro No ma vaffanculo Vieni qui No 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 Ti sgozzo prima di Vieni qui Vieni qui Ti sei beccato il mio scudo Basta provare neanche Ma dove cazzo state Che non vi trovo Aspetta che è seguito piedi Ha proprio due di numero Sì sì Ma che secondo me forse È questo È forse il cileno Ma cosa dici? È il cileno No va self report No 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 Allora No va self report No raga Sono investigatore cileno Sono investigatore cileno Cosa c'è? Cosa volete a me? No vabbè tranquillo Cileno No Tranquillo Cileno Vota nova E self report Sfia di me Io ho avuto nova Nel dubbio Ma io ero da un'altra parte Ero un reattore Quindi state fermi O nova e jester O da Raga Perché non può essere Dada Per favore Vado per favore Ma se mi sei Vincere nuova Affanculo Cileno Cosa hai capito? Io che ne so Mi sto smutando Che tutti i video Vota cileno A te ti basta Semplicemente Prendere i pennarelli E colorare Ma l'ha detto Il turno prima Cile Che era dato L'impostore Si ma l'abbiamo detto Ma l'abbiamo messo pure Mi ha anche ucciso E ha detto Vaffanculo muori Si si vabbè Vabbè raga No dai non dire così No dai non dire così Eh sono sfortunato Perché ti sono spucato Dal nulla No l'abbiamo aspettato Dieci minuti Per ammazzarne uno Ce la facciamo Che è isolato Esce il camper Dalla cazzo di Bob Ma infatti io lo spira Tra l'altro Non l'ho manco visto Il cadavere Perché avete fatto Scomparire In mezzo secondo Ma io Mi sei illuminato Il tasso del report Per mezzo secondo Quindi Ci manca Sono velocissimo Chi è Pidi Gonzale Scolpi Ho visto che sei uscito Ho iniziato a caso A correre per premere L'emergency Perché ero in panico Ho detto Cazzo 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 Perché tu sei andato in panico Io ero già in versione disperato No io sto Ho rinunciato Ti sei messo lì E vabbè Ancora il veterano Impostore Gottearles Dai Oh oh Vieni qua cocco Fanculo te Oh grazie Tear Coms Dai Dado Ma fai qualcosa Ma Dio buono Impossibile Veteranizzarsi Meno male Che ha fatto sparire Il corpo di cocco Vabbè Attilio Gli diamo il black E mettiamo Caffetteria Annaccia E? Nemo è uscito Dalla botona Assolutamente No Nemo Adesso Nemo Il pirulito No io ho visto Diciamo Dei marchi Che si lasciano per terra Dei colore nero Che usavano Questo strumento Che ha citato Che io avrei usato Ma sei uscito da lì? Assolutamente no Io stavo indagando Su quelle impronte lì E guarda caso Appena hai visto Appena hai visto Che io potrei aver scoperto qualcosa Sei andato all'emergency meeting Ma non credo proprio Questa cosa No è invece proprio così Naimo Naimo Una cosa Naimo Mi dica Se tu Se sei impostore Mettimi che sono spia In questo momento Ma io Io ho già Cioè dopo questa accusa Ho già le idee Non mi serve Altra Cioè ti sto dicendo Ti sto dicendo il mio ruolo Ma che cazzo dici tu? Nel dubbio Io sono il jester Nel dubbio Mi prego ragazzi Qualcuno può sgozzare Allora Chiedo agli impostori Vi faccio Vi giuro Vi copro Se vedo il cadavere di Nova Non lo reporto Potete sgozzarlo Da parte mia Grazie Allora Rage Cioè ho visto Ste impronte Sto botola L'ha usata per forza E Non è vero Per forza Eyebreaker Se non fossi Se fossi ingegnere Non mi accuseresti Sono salvo No Allora Devo chiudere Le porte in caffetteria E Una botolina Registica questa E poi dovrei andare Con Tearlass Per far bene Sono tutti a destra Vanno Davè rabbia Devo andare in un posto In cui dici La kill è proprio easy Siamo che chiamiamo Reattore Reattore No Perfetto È morto Nova Si schippa Posso Grazie Sono morti un po' De genere Per dirvelo Per dirvelo Tearlass Ho ucciso Nova Io ho ucciso Tearlass Beh Molto Ottimo Ok Quindi Un problema L'abbia risolta Ragazzi E Nimo Chi l'ha ucciso E rabbia Vammi fuori dai coglioni Un attimo Dai Che cazzo vuoi Ragazzi Vi do un'altra Piccola info Se mettete lo scudo Di una persona E quella viene ammazzata Durante il meeting Diventa più divertente Il gioco Ah Fico E quindi No niente Niente a posto A posto così Sicuri che sia rage? Boh Spawn è che giro ha fatto Scusami Io ho dato Che si è ritrovato Caso strano Navigation Quando sono partite Quando è partita L'emergency Dov'erano i morti? Per dove sei passato? Il cileno ha detto Che a lui Dal sceriffo Ha ucciso Tirlo Se lui ha riportato A Tirlo Ma non sappiamo dove sono morti Vabbè ma il cileno Ha i morti A pescati due Sì ma ci sono tre morti Ah ok Allora posso C'è anche Nimo morto Giova tu dove sei arrivato Per navigation? Da sotto Comunque meno male Che stavate Avete chiamato i cadaveri Perché Il reattore Stava per esplodere Sì Scusami un secondo Non è vero Che sei arrivato da sotto Sei arrivato da sopra No da sotto Sei sicuro? Vabbè tu eri dentro Dado Come fai se avessi venuto da sopra Da sotto? Perché ero nell'angolino T'ho visto arrivare da sopra Grazie per la vittoria Vado a prendere dell'acqua No dai Hai vinto Ragazzi Appunto Cristo Era giova Ha vinto rage? Ha vinto rage Chi era giova? Ma chi era giova? Camper Camper Vado a prendere l'acqua Ciao Praticamente Ho vinto rage Comunque Io ho schifato Perché hanno rimasto da so Una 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 votazione così Era No ma gli altri Se l'avete visto Io ho schifato ragazzi Io ho schifato Io ho votato rage Ma ovviamente Rage si sarà autovotato E ne mancheranno Io ho votato rage Un po' in baria degli eventi Io per tutto questo round Ho seguito Camper Pensando Ma sì Io questa volta Mi sento Io mi fido di Camper Godo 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 Perché l'hai fatto Perché non avevo visto gli altri Cioè non c'erano Quando ho premuto il tasto uccidi Poi sono a farsi Io c'ero Io stavo aspettando proprio te Cazzo Rage Era lì il protettore Lì vicino comunque Mi sono morto da prima Perché non avevo gli occhiali Perché mi sono assicurato Che no Non fosse l'assassino L'ho pedinato un po' Ho detto Dai non fa nulla Poi ho visto Tirlo su Verde sul verde Crewmate Investigatore Allora Nimo è l'assassino con me La task common È Manutenzione Riparacavi Faccio il dio dell'assassino Manutenzione Manutenzione Di paracavi Telecamere Sbend Aiuto Aiuto Dovrei sabotare le luci Credo No Ho sbendato tasto Fuck Bella Nimo Giallo Giallo Eccolo Eccolo qua Buono Abbottiamo due Un attimo Anche se non c'ha senso Ma ci ripetiamo un po' di Cooldown Che cocco va dalla parte opposta Ok Rage Ah che qualcuno ha scudato Devo ritrovare Nimo Naimo Naimo Dove sei Dove stai Naimo Attilio M Buonasera La rando Per La rando Ah ok perfetto Mi era venuto un po' di ansia Scusate Un po' di ansia E sono morte due persone Io le uniche persone che ho incrociato Sono Spawn Rajesh Tear E basta No ma non credo di averlo mai visto Naimo Non credo di averlo mai visto E allora perché ti hai salito l'ansia Mi hai salito l'ansia perché Ah aspetta Parli con me Ma domanda Dove eri da adotto in questo round Eh al bottone No Io ho fatto un po' di giri Ho fatto un po' di giri No no mi testo Dove eri Adesso sinistra Adesso sinistra Adesso Adesso ero dal bottone No va Pronto Prima del bottone Io lo intendo Mi sei messo Mi hai approcciato in maniera violenta Fogli in basso Dove c'è Ma la tannica della benzina Ho fatto le foglie Gli assassini Poi per non uccidere Attilio Tra secondo me Tra dieci minuti muore da solo Sì capito Allora Questa cosa deve finire Solo perché sto pingando 1506 Non vuol dire Che io usciro fuori Ma sei nel server giusto Ma sto pingando 79 adesso Ma ogni tanto si incriza Ho giocato dall'Eurasia con noi Lui No non posso votare Cristo Abbiamo info? No Sì Il panico di Dada Io ho Cocco è un impostore Che Non lo so Sailor Moon Ah cocco è buono Io voterò Cocco è buono in base a che cosa? Dai spawn basta Spawn non rompete le palle Basta No cocco è buono in base a che cosa? Sono buono Mi stai per ammazzare alla fine del round Ma secondo te? Oh Cosa pensi che io sia? Cocco bastardo Probabilmente Dado è Dado è il trapper Quindi Dado lo voto trapper Dopo faccio ermatto Faccio ermatto Dov'è Naimo? Dov'è Naimo? Ok Ok Ma acciongiamo le luci Mi serve Naimo Naimo Mi sa chi è stato Fermi Si Attilio in realtà Sappiamo già che Stati Ma non è vero Attilio Tu sei cieco Non si fa una vista Gli occhi Lui è il gesto Rega Allora abbiamo Rage che è safe Vi dico pure che Adesso ho visto scendere Insieme a Rage Cocco dovrebbe essere safe Oppure Si Cocco girava intorno a me Ma di me devi Spanava a botolare Si Sì Adesso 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 Dove hai trovato il corpo Ryan? Ho trovato io Era il lower engine Qualcuno Nimo Scusa Naimo Ryan Perché Ryan Ryan Lo so Ryan Che cosa hai fatto In questo round? Ho capito Dove l'hai trovato Nimo Lower engine Ok A sinistra Allora Io sono stato a destra in centro E Dado non c'è mai stato Destra a centro Quindi Dado era a sinistra Ok So che Rage non è stato Rage non è stato al 100% So pure che Se Cocco dovrebbe essere safe Eppure attire è stato con me Quindi rimane fuori Dado e spawn Io ti posso dire Io ti posso dire Che ero in un angoletto Di Dove si fa la benzina Esattamente a fianco a foglie Perché non avevo un cazzo Di voglia di entrare In E di vicino Tu dov'è che eri? Tu hai visto Attilio Io ero con Attilio Attilio botolato Io ho fatto giro Io ho fatto giro Dai spawn Basta Io ho botolato Io ho botolato Votate Io lo posso Se mi votate Siete di clown Eh spawn Come devo dirvelo Devo fare Raga è matemati Rimango loro due fuori Devo farvi lo Vabbè Allora la risolvo adesso Vabbè Non la risolvo adesso Ti aspetto a foglie Fighe sul timebreaker Ma non c'ho tempo Secondo me Io penso che Dado Sia il trapper Ma non ne sono sicuro Ma non ci posso credere Più veloce di te Sono più veloce di te Sono più forte Sono più forte Si um Pure a luci spente Ti uccido Io ho visto Dado uccidere No ma davvero Devo dire spawn Pure a luci spente Ti uccido Sei fortissimo Eh Dado vuoi fare Uno v uno Che senso Fai uno v uno con me Vola cocco Ma non sono io Attilio Ma tu non capisci Ma è un cazzo Comunque veramente Vabbè Uno ci prova Vola comunque Va bene volo Per eccesso di Orecchia da gatto Io Tanto il prossimo sei tu Va bene No Dado Spara a me Il prossimo Attilio Non ti smutare neanche Facciamo uno v uno Va bene Spara a me Dado È presente quando una di Carri spara a Rammus Faccio la stessa cosa E scusate quindi L'altro chi è? Non lo so Attilio Chi sarà mai In questo La vita stai in persone Ok Non lo so chi è Continuerò con la mia Marciata a correre in giro Seguiamo un po' Dado Porca troia No Eri tu veramente Ma muda di testa di cazzo Ma come se non avessi capito C'era il tiebreaker Facevo quello che volevo Col tiebreaker Un voto per ciascuno Tu eri fuori Brutto pezzo di merda Ti sei fatto prendere Allo sceriffo Sei proprio un pollo Ma sì ma Cora siamo andati nel mood Siamo tutti mischiati Arrivato a caso Sei un pollo Sei un pollo Cosa chiami le comms Ma cosa chiami le comms Ma che cazzo accada Prima di Si chiama reattore Teoria Te l'ho spiegata mille Ma cosa Sei rimasto in sei Vai reattore Gli splitti in due gruppi Fai la doppia E poi in caso Ci sono pure le porte Mi potete indicare Dado Per favore Che ti vado ad ossa Ma quello mi ha già sparato Dele batte la sega Del reattore a Dado Dado Sì ma ci muore Da Naimo adesso Mi vorrei sapere dov'è No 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 Finiamo la partita In realtà Vi spiego pure semplicemente Come l'ho capito Round prima Sottomutato Vicino a me C'era Spawn Quindi probabilmente Dado Cispo Che era Blackmiller Quindi l'altro Rage è safe Tu sei safe Attiglio sicuramente il jester E Dado lo sceriffo Io non sono La sassi Solo No way Come si chiama il genitor Chi è Nemo Non si chiama Nemo Ma tu Grazie E' troppo intelligente Non credo dove cazzo Ho finito Oh no Si è portato Una chi E invece no Ma raga perché Ma io ero vigilante Perché non me l'ha ucciso Perdonate No ma non mi dai Mai una gioia nella vita È per questo che ti voglio È morto Raga ho selezionato Genitor Anaymo Perché non me l'ha dato Mai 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 L'ho confermato Eh no Dubito Penso che doveva fatto voto Anziché conferma Mi scherchiato Che palle Abbiamo giocato Beh Inizio Io volevo Perché mi dovevi veder Botolare Che palle Io mi volevo divertire Volevo prima mazzarattiglio E poi l'ultima No io vado Allora questa era l'ultima Allora questa era l'ultima Ok Gigi Aspetta Allora Alla prossima Non è Ho sbagliato il pass